Quinta corsa, anzi sesta corsa dall'Arcoveggio, premio EasyBet Pro Betting Solutions, 5 cavalli di 4 anni al via, di buon livello. All'1 Grillo Jet Andrea Farolfi, 2 Giorgio Del Ronco Alessandro Gocciadoro, 3 Golden Gar Antonio Simioli, 4 Gisel Trio Giuseppe De Filippis, 5 Catcher in the Rye Vincenzo Luongo. Autostart che ha raccolto i partecipanti, l'ultimo a toccare l'ala Grillo Jet col numero allo steccato. Si ritrae Catcher in the Rye. Partiti. È veloce, assume l'iniziativa Gisel Trio, che va subito a condurre nei confronti di Grillo Jet, poi Giorgia Del Ronco, quindi Golden Gar, Catcher in the Rye. Fila indiana con Golden Gar che inizia a muovere all'esterno. Sempre Gisel Trio a guidare nei confronti di Grillo Jet, il quale anticipa, almeno sembra volerlo fare, le mosse di Golden Gar. Fa così Andrea Farolfi, va lui per primo su Gisel Trio e passa al comando. Al largo c'è Golden Gar. E così Grillo Jet leader dopo 400 metri in 31, Gisel Trio seconda in corda, Golden Gar allo scoperto, con in scia Catcher in the Rye, alla retroguardia Giorgio Del Ronco. Si completano i 600 metri iniziali che Grillo Jet passa in 45,4. Alla corda rimane Gisel Trio, al suo esterno Golden Gar che si porta in scia Catcher in the Rye, alla retroguardia Giorgio Del Ronco. Completamento degli 800 metri passati in 59,8 da Grillo Jet. Golden Gar sempre allo scoperto con in scia Catcher in the Rye. Alla corda rimane Gisel Trio, alla retroguardia Giorgio Del Ronco. Non cambia nulla con il figlio di Wishing Stone che completa i primi 1000 di gara in 1.14.8 al comando. Golden Gar sempre di fuori, in corda Gisel Trio, Catcher in the Rye e Giorgio Del Ronco a chiudere. Non è cambiato nulla praticamente dai primi 300 metri. Grillo Jet continua in vantaggio. La retta di là in 14,7. La mossa in terza ruota da parte di Catcher in the Rye che aggira Golden Gar che cala inesorabilmente. Alla corda c'è sempre Gisel Trio che precede Giorgio Del Ronco quando siamo all'ingresso dell'addirittura d'arrivo. E Grillo Jet è in vantaggio nei confronti di Gisel Trio e Catcher in the Rye di dentro Giorgio Del Ronco. Grillo Jet è in vantaggio nei confronti dello stuolo dei rivali aperti a ventaglio. Grillo Jet in vantaggio. Grillo Jet nel finale viene a vincere nei confronti forse di Gisel Trio che potrebbe essersi salvata da Catcher in the Rye che ha avuto un'incertezza, poi di dentro Giorgio Del Ronco. La vittoria di Grillo Jet. Percorso di testa vincente Andrea Farolfi per il training di Andrea Sarzetto, i colori della scuderia Samantha e Giulia, figlio di Wishing Stone che si impone in coast to coast. Grillo Jet facile al traguardo, mentre per il secondo posto Gisel Trio si difende da Catcher in the Rye.